Quattro in tutto i comuni della provincia di Caltanissetta in cui si sono svolte nelle giornate di domenica 31 maggio e lunedì 1 giugno le consultazioni elettorali per le elezioni dei sindaci e dei consigli comunali. E mentre a Gela, città con la più alta percentuale di sfidanti per la fascia di primo cittadino, i candidati sono addirittura 11, sembra esserci al momento un vero e proprio testa a testa, anche se i giochi rimangono ovviamente aperti, tra il sindaco uscente Angelo Fasulo, sostenuto dal Partito Democratico, dal megafono, dalle liste civiche Gela Città, Polo Civico Popolare, dal Partito Democratico per le riforme e Domenico Messinese, candidato del Movimento 5 Stelle, a Villalba, il più piccolo dei comuni della provincia nissena interessati al voto, è stato riconfermato il sindaco uscente Alessandro Plumeri, candidato con la lista insieme per Villalba. Plumeri ha ottenuto 522 voti, mentre lo sfidante Eugenio Zoda, già sindaco di Villalba per due mandati consecutivi dal 2000 al 2010, ha ottenuto 503 voti con la lista Amare Villalba. A Sera di Falco invece il nuovo sindaco è l'imprenditore, ex presidente della locale squadra di calcio Leonardo Burgio, con la lista Chi ci crede vince, che si è imposto sul candidato del Movimento 5 Stelle, Gabriele Facciana, e su Michele Ninfa, già sindaco di Sera di Falco, che si è rappresentato con la lista per Sera di Falco. A Mussomeli vince il centrodestra, il nuovo sindaco è Giuseppe Catania, supportato da quattro liste civiche, che ha battuto la concorrenza degli altri due sfidanti, ovvero Amedeo Cumella, appoggiato dal Partito Democratico, dal PDR e dona lista civica, e Rino Genco, che si era presentato alle elezioni con la lista Pensare Solidale.